ecco a voi come si carica letteralmente una persona in carrozzina, una persona disabile, in questo caso su un treno ad alta velocità. Qui siamo a Bologna. Nei Frecciarossa 1000 c'è un'entrata riservata che ogni tanto ovviamente la si trova occupata dai carrelli, che però prontamente vengono rimossi. È riservata alle persone in carrozzina.